Sono state siglate a Pescara in Regione le convenzioni relative alla dismissione di discariche pubbliche da chiudere e inserite nell'anagrafe regionale dei siti contaminati. Nello specifico si tratta di aree ricadenti nei territori comunali di Vacri, Farafilio Rumpetri, Fossa Cesia, Guardia Grele, Teramo e Spoltore. Gli interventi di bonifica, finanziati nell'ambito del Masterplan Abruzzo, patto per il Sud per un ammontare complessivo pari a oltre 9 milioni di euro, riguardano aree interessate da forti criticità ambientali e da fenomeni di dissesto idrogeologico.